Bueno, voy a contar una historia que todos seguramente conocen, ¿no? Questa mattina vi racconterò una storia che tutti conosciamo. Era un joven Era un ragazzo que había tomado malos caminos. che aveva preso un cammino sbagliato. Seguramente pues se había juntado con malas amistades, Si era unito insieme a cattivi amici, se había alejado de la casa de sus padres si era allontanato dalla casa dei genitori y empezó a vivir una mala vida. e ha iniziato a vivere una vita sbagliata. De tal manera que fue cayendo y cayendo y cayendo, E di una maniera tale che è stato sempre di più cadendo, que quedó fuera de su casa, fino a rimanere fuori dalla fuera casa, de su familia, fuori dalla famiglia incluso fuera de los amigos. e anche fuori dagli amici. Dice la Biblia que donde él vivía era Dice la Bibbia che dove lui viveva, en los cementerios. viveva nei cimiteri. Ahí acabó la vida de este joven, en los cementerios. E lì è morto, nei cimiteri. Y dice que lo ataban con cadenas porque no podían sostenerlo. Cioè, diciamo, la vita di questo giovane era nei cimiteri. Dice che lo attaccavano con catene perché non si poteva mantenere. Porque muchos espíritus se habían apoderado de él. Perché tanti spiriti si erano impossessati di lui. Pero un día Jesús pasó por allí. Però un giorno Gesù è passato per di là. Jesús siempre pasa por donde hay necesidad. Gesù sempre passa dove ci sono i bisogni. Si tú ves la Biblia, Jesús pasaba siempre por donde había necesidad. Se tu vedi la Bibbia, lui passava sempre dove c'erano i bisogni. Y aunque mucha gente se había olvidado de ese joven, E anche se molte persone si erano dimenticati di questo Jesús giovane, sabía quién era Gesù sapeva chi era y sabía lo que necesitaba. e sapeva quello di cui aveva bisogno. La Biblia dice que pasó por allí y oró por él. E la Bibbia dice che passò per di là e lui pregò per questo ragazzo. Y fue transformado totalmente. Questo ragazzo è stato completamente trasformato. Dice que la gente del pueblo se asombró E dice che le persone della città si sono meravigliate porque lo vieron que estaba vestido, sentado, vestido y en su juicio cabal. perché l'hanno visto che era seduto, vestito e ragionava bene. Andaba desnudo, andaba lejos y ahora estaba vestido, estaba razonando bien. Prima camminava nudo, era pazzo, però adesso stava vestito bene e ragionava. Él quería seguir a Jesús. Lui voleva seguire Gesù. Para donde fuera Jesús, él quería ir. Dove voleva andare Gesù, lui voleva andare dietro. Pero Jesús no se lo permitió. Però Gesù non gliel'ha permesso. Marcos capítulo 5, versos 19 y 20. Marco capitolo 5, verso 19 e 20. Mas Jesús no se lo permitió, sino que le dijo: Ma Gesù non glielo permise, gli disse invece: va a casa tua, dai tuoi, e racconta loro quali grandi cose il Signore ti ha fatto e come ha avuto pietà di te. Egli se ne andò e cominciò a predicare per la Decapoli tutto quanto Gesù gli aveva fatto, e tutti restavano meravigliati. Amén. Quiero hablar en esta mañana del poder del testimonio. Questa mattina voglio parlare della potenza della testimonianza. El poder del testimonio. La potenza della testimonianza. El testimonio de cada uno de nosotros La testimonianza di ognuno di noi es la prueba de que el evangelio poderoso funciona. è una prova che il Vangelo potente funziona. Muchos de los que estamos aquí Molti di noi che siamo qui llegamos por el testimonio de alguien. siamo arrivati per la testimonianza di qualcuno. Alguien te testificó. Qualcuno ti ha testimoniato. Alguien te contó lo que Jesús había hecho en su vida. Qualcuno ti ha raccontato di quello che Gesù aveva fatto nella sua vita. Así fue en mi vida. Così è stato con la mia Mi vita. hermano fue el que me habló de Jesús. Il mio fratello è stato quello che mi ha parlato di Gesù. Yo vi lo que el Señor había hecho en su vida. Io ho visto quello che Dio aveva fatto nella sua vita. Y eso fue lo que a mí me llevó a los pies de Cristo. E questo è stato quello che mi ha portato ai piedi di Gesù. Cada uno de nosotros tenemos buenas noticias. Ognuno di noi ha delle buone notizie. Tenemos el privilegio de que el Señor nos ha encomendado predicar el Evangelio. Abbiamo il privilegio che Dio ci ha comandato di predicare il Vangelo. Dar las buenas noticias a toda la gente a nuestro alrededor. Dare la buona notizia a tutti quelli che sono intorno a noi. Es un mandamiento para todos. È un comandamento per tutti. Marcos 16:15. Marco 16,15. Poi disse loro: andate per tutto il mondo e predicate l'Evangelo ad ogni creatura. Amén. Amen. Amén. Amen. ¿Te ha dado el Señor a ti ese privilegio? Dio ti ha dato questo privilegio? ¿Te ha dado a ti el Señor la oportunidad de poder dar el testimonio de lo que Él ha hecho en tu vida? Ti ha dato Dio l'opportunità di dare la testimonianza di quello che Lui ha fatto nella tua vita? El testimonio tiene gran poder.
La testimonianza ha una grande potenza. Todos recordamos de niños cuando nos contaban historias. Tutti ci raccontiamo da bambini quando ci raccontavano le storie. No sé si en Italia ocurría, en España sí. Non so se succede in Italia, però in Spagna Cuando succedeva. nosotros éramos niños había una asignatura en el colegio. Quando eravamo bambini c'erano segnatura, Sí. dei segnali nelle scuole. Historia sagrada se llamaba. Erano delle storie sacre. No sé si también daban en Italia esa asignatura. Non so se anche qui a scuola in Italia facevano questa cosa. Historia sagrada. Era come un libro di storia sacra. Sí. Y recordamos historias que impactaron nuestras vidas cuando éramos niños. Ed erano storie che hanno impattato la nostra vita quando eravamo bambini. Nos impactó la vida de ese joven que se enfrentó a un gigante. E ci ha molto impattato la vita di questo ragazzo che ha affrontato questo gigante. Ese joven pastorcillo Questo piccolo pastorello que se enfrentó a ese gigante que estaba desafiando al pueblo de Dios. che è andato incontro a questo gigante che stava sfidando il popolo. Con una onda y una piedra lo derrotó. Con una fionda ed una pietra l'ha buttato giù. Nos acordamos la historia de José, el soñador. Ci siamo ricordati della storia di Giuseppe e dei suoi sogni. El soñador. Lui era un sognatore. Ese que tenía sueños, que Dios le daba sueños. Dice che Dio gli dava i sogni. Ese joven que reveló el sueño del faraón. Questo giovane rivelò il sogno a un faraone. Esas vacas enflaquecidas Queste vacche secche que acababan con las vacas abundantes e y poi gordas. le vacche che mangiavano le vacche grasse. Esas plantas de trigo Questa pianta di grano que comían a las plantas esas flacas que comían a las gordas. erano secche, però si mangiavano le grasse. Y él libró la vida de Egipto, E lui ha aiutato la vita dell'Egitto, pero también su propia familia, però anche la sua famiglia, a su propio pueblo. anche il suo popolo. Todos nos acordamos, ¿quién nos acuerda de niño? El arca de Noé. Tutti quanti ci ricordiamo da bambini dell'arca di Noè. El arca de Noé, ¿verdad? L'arca di Noè. Todos esos animales que entraron a ese arca y se salvaron. Tutti questi animali che sono entrati nella barca e si sono salvati. Ese hombre que estuvo casi 120 años construyendo y predicando a la gente. Quest'uomo che ha costruito una barca per 120 anni, La gente predicando se alle burlaba. persone. La gente rideva di lui. Nunca había llovido. Non aveva mai piovuto. ¿Un barco para qué? Le decían. Perché una barca? A che Pero serve? estaba escuchando la voz de Dios y obedeció a Dios. Lui però ascoltava la voce di Dio e obbediva a Dio. Y salvó a los animales E salvò gli y animali. salvó la humanidad. Ha salvato l'umanità. Por él es que estamos nosotros aquí ahora. E per lui oggi noi siamo qua. Todos recordamos la vida de Moisés. Tutti ricordiamo di Mosè. No sé si alguien ha visto una película, Los 10 Mandamientos, Non so se vi ricordate il film I 10 Comandamenti. una película antigua. È un film molto antico. En España la dio, me imagino que en Italia también, ¿no? Sì, sì, sì. Por Charlton Heston, ¿no? Sì, c'è lo... sì. Sí. Y veíamos ahí, me acuerdo, cuando estaba al borde del Mar Rojo. Io mi ricordo in questo film che lui stava vicino al Mar Rosso, Y cómo venía, delante estaba el mar, davanti c'era il mare, a la espalda venían los soldados, los soldados egipcios alle spalle c'erano i soldati egiziani para destruirlos. perché li volevano Y distruggere. cómo él extiende su mano E lui stende la mano, il y bastone, se abre el mar, si apre il mare, las aguas se detienen, le acque si fermano, cruzan en seco. loro passano all'asciutto. Y cuando llegan los egipcios, E quando arrivano gli egiziani, el mar se cierra y il mare acaba si con chiude ellos. e loro muoiono. Todos nos acordamos de la historia de aquellos 3 jóvenes Tutti ci ricordiamo della storia di quei 3 giovani que por amor a Dios che perché amavano Dio fueron echados a un horno de fuego. sono stati buttati nella fornace di fuoco. Si vosotros veis esa estatua y suena la música, ¿no vais a adorarla? Ah, voi vedete questa statua, la musica e non l'adorate, la statua? No la vamos a adorar. No, noi non l'adoreremo. Vais a morir. Allora morirete. No vamos a morir. No, noi non moriremo. Dios estará con nosotros. Dio sarà con noi. Pero si aunque Dios nos permitiera morir, Però se anche Dio ci fa morire, nunca adoraríamos a nadie que no fuera el Dios non adoreremo Todopoderoso. mai una statua che non sia il Dio Onnipotente. Dice la Mai historia- adoreremo mai Dio. Dice la historia que esos 3 jóvenes fueron echados al horno de fuego. che questi 3 giovani sono stati buttati nella fornace di fuoco. Pero allí había uno como el Hijo de Dios. Però lì c'era uno che sembrava il figlio di Dio Ni el fuego ni olor de fuego tenían sus ropas. e neanche l'odore del fumo, del fuoco si era posato sui loro vestiti. Son historias poderosas Erano storie poderose que impactaron y siguen impactando nuestras vidas. che hanno impattato e continuano ad impattare le nostre vite. Solo con los títulos de esta historia seguramente vosotros habéis recordado también
Solo i como yo. titoli di queste storie vi siete ricordati la storia. Hay una fuerza a la hora de contar una historia. Perché c'è una forza quando è il momento di raccontare una storia. Jesucristo siempre contaba historias. Gesù sempre raccontava storie Él enseñó a través de muchas parábolas. e lui ha insegnato con le parabole, Él ilustraba sus enseñanzas con historias. illustrava i suoi insegnamenti con le storie. Cuando Él quiere mostrar el amor del Padre, Quando lui vuole mostrare l'amore del padre, Él habla de la oveja perdida, lui parla della pecora perduta, la dracma perdida, la dracma perduta, el hijo pródigo, il figlio prodigo, para explicar el amor de Dios. per spiegare l'amore di Dio. Hay que entender en qué contexto Jesús cuenta esta historia. Dobbiamo capire il contesto in cui Gesù sta raccontando questa storia. Estaban los escribas y los fariseos, C'erano gli scribi e i farisei, los sacerdotes, i sacerdoti, que eran perfectos. che erano perfetti, Nunca habían pecado. non avevano mai peccato. No eran como los publicanos y los pecadores. Loro non erano come i pubblicani, come i peccatori, Pero estaban los publicanos y pecadores. però c'erano i pubblicani e i peccatori. Gente que había pecado. Erano persone che avevano Gente peccato, que se habían equivocado en la vida. si erano sbagliati nella vita, Gente que habían tomado caminos cerrados. avevano preso strade sbagliate, Pero querían, amaban a Dios. però amavano Dio, Querían que Dios los perdonara. volevano che Dio li perdonasse Querían una oportunidad para cambiar. e volevano un'opportunità per cambiare. Pero no la había, según los sacerdotes, según los publicanos, los escribas, fariseos, no había oportunidad. Però per i sacerdoti questa opportunità non esisteva, Eso estaban perdidos. dovevano perdersi. Pero Jesús les cuenta esta historia. Però Gesù racconta la storia, Hay una multitud allí c'è un sacco di gente y le habla e gli del parla hijo pródigo, del figlio il prodigo, de ese joven que se equivocó, questo giovane che si è sbagliato, que tomó un camino errado, ha preso una strada sbagliata, pero un día volvió en sí però un giorno è tornato in sé y quiso volver a su casa. e ha voluto tornare alla casa. ¿Cómo lo iba a recibir su padre? Come l'avrebbe ricevuto il Él padre? no lo sabía, Lui non lo sapeva, pero él quería andar en la casa de su però padre. lui voleva tornare dal padre Y le pide perdón al padre. e chiede perdono al padre. Y el padre dice que cuando está lejos lo ve y sale corriendo para él. Però dice la storia che quando il padre lo vede, corre da lui, Lo abraza, lo abbraccia, le cambia las ropas, gli cambia i le vestiti, pone un anillo gli mette un y hace anello una fiesta por él. e fa una festa per lui. Imagínate la gente cuando entiende que la historia que Jesús le está contando es su propia historia y Dios en el cielo. Immagina cosa succede nel cuore delle persone quando la gente comprende che quella storia che Gesù sta raccontando è la propria storia con Dio, Que podían arrepentirse y Dios los iba a recibir. che si potevano pentire e Dio li avrebbe accolti, Dios no los iba a rechazar. Dio non li avrebbe rifiutati, Dios no los iba a mandar lejos. Dio non li avrebbe cacciati Muy al lontano contrario. e neanche il contrario. Los brazos del Señor estaban extendidos y abiertos para ellos. I bracci del Signore erano per loro, stesi per loro. Las historias impactan a la gente. Le storie impattano le persone. Hay una historia esperando impactar a los demás. Ci sono delle storie che possono impattare gli altri, Los que están alrededor nuestra. quelle che sono intorno a noi. Y es tu historia. La tua storia può Lo que impattare le persone Dios ha intorno a te. hecho en tu vida. Quello che Dio ha fatto nella tua vita può impattare le persone intorno a te. Algunas de nuestras historias son tan impactantes Alcune delle nostre storie sono così impattanti que pueden afectar a tanta gente. che possono arrivare a tantissime persone. Hemos contado al principio la historia de ese joven que impactó un pueblo entero. Abbiamo raccontato la storia di questo ragazzo giovane che ha impattato un popolo Ese intero. endemoniado gadareno. Era l'indemoniato gadareno. Que cuando el Señor sanó su vida, Quando Dio ha guarito la sua vita, Él fue contando por todas partes è andato raccontando ad ogni posto lo que Dios había hecho con él. quello che Dio aveva fatto per lui. La gente de ese pueblo se impactó de tal manera Le persone di questa città erano così impattate que esa historia se supo en toda la che región. questa storia arrivò in tutta la regione. En otra ocasión Jesús pasa por un área llamada Samaria In un'altra parte Gesù arriva in Samaria y había allí una mujer que era medio tremenda. e c'era una donna che era tremenda, Había tenido 5 maridos y el que tenía ahora no era su marido. aveva avuto 5 mariti e quello che aveva adesso non era suo marito. ¿Qué buscaría esa mujer para casarse 5 veces? Che cosa stava cercando questa donna per sposarsi 5 volte? Estaba buscando amor, Stava cercando amore, valoración, un valore, protección.
una protezione, Lo cierto es que se había casado 5 veces. però la cosa certa è che si era sposata 5 volte. No sabemos cómo había sido su infancia, Non sappiamo com'era stata la sua si infanzia, había sido rechazada, se era stata si rigettata, había sido maltratada. se era stata Y maltrattata, estaba buscando la protección de un hombre. però stava cercando la protezione di un uomo. No sabemos si había sido huérfano de niña. Non sappiamo se era orfana da Y bambina, buscaba en los hombres el amor de un padre. magari cercava negli uomini l'amore del padre. 5 veces se había casado. Si era sposata 5 volte, No sabemos si había enviudado, non sappiamo se era vedova si tal vez los hombres la maltrataban y tuvo que dejarlos. o se gli uomini l'hanno maltrattata e è dovuta andare via, Pero lo cierto es que en su corazón había un vacío. però sicuramente nel suo cuore c'era un vuoto. Pero Cristo se encontró con ella. Però Cristo si è incontrato con lei. Fue donde ella iba a tomar agua È stato il momento in cui lei voleva l'acqua y empezó a hablar con ella. e Gesù ha parlato con lei. Esta mujer se impactó con el hecho de que Jesús conocía su vida. Questa donna è rimasta impattata del fatto che Gesù conosceva la sua vita. 5 maridos has tenido y el que tienes ahora no es tu marido. Gli dice: tu hai avuto 5 mariti e quello che hai adesso non è tuo marito. Y se quedó impactada. E lei è rimasta meravigliata. Tal vez a alguno de nosotros alguna vez nos pasó esto. A molti di noi è successo qualche volta questo. Llegamos a la iglesia Arriviamo in chiesa y preguntamos, e chiediamo: ¿quién le ha contado mi vida al predicador? ah, chi ha raccontato i fatti miei al pastore che ha predicato? Está hablando toda mi vida. Mi sta dicendo tutta la mia Me vita. está predicando a mí. Sta parlando proprio a me. Ese soy yo del que está hablando. E questo sono io, quella persona di cui lui sta parlando. Esta mujer se impactó Questa donna è stata que impattata Jesús conocía su vida. che Gesù conosceva la sua vita. Dios conoce nuestras necesidades. Dio conosce i nostri bisogni, Dios conoce nuestras carencias. le nostre mancanze, Dios conoce nuestros temores, i nostri timori, nuestra necesidad de amor, il bisogno di de amore, valoración. il bisogno di valore. Dios conoce nuestra vida como nadie Dio conosce la nostra vita come y nessuno Él tiene respuestas para nuestras e lui ha necesidades. risposte per i nostri bisogni. Jesús tenía respuesta para su necesidad. Gesù aveva risposte per i bisogni. Si bebes del agua que yo te doy, Se bevi dell'acqua che io ti do, nunca más volverás a tener sed. non avrai mai più sete. Dice la Biblia que ella regresó a la ciudad y contó a todo el mundo lo que le había pasado. E la Bibbia dice che quando lei ritornò alla città, raccontò a tutte le persone quello che era successo. Su historia impactó de tal manera en aquella ciudad E la sua storia impattò quella città in una maniera que incredibile, vino un grande avivamiento. che ci fu un grande risveglio. Vino un grande avivamiento por el testimonio de esa mujer. Ci fu un grande risveglio per la testimonianza di questa donna. Nadie puede refutar el poder de tu testimonio. Nessuno può rifiutare la potenza della tua testimonianza. La gente puede negar a Dios. Le persone possono negare Dio? Yo no creo en Dios. Ah, dice: io non credo in Dio. No, yo solo creo lo que veo. No, soltanto credo quello che vedo. Si no veo, no creo. Se non vedo, non credo. ¿Alguna vez hemos escuchado eso? Abbiamo sentito qualche volta le persone che dicono così, Muchas no? veces hemos escuchado eso, ¿verdad? L'abbiamo sentito molte volte. Recuerdo hace muchos años, Ricordo tanti anni fa, viajamos a Valencia, vivíamos entonces en Cartagena. siamo andati di viaggio a Valencia, stavamo vivendo a Cartagine. Y fuimos allí con un ministerio evangelístico, Cristo es la respuesta. No sé si alguno E llegó siamo a andati lì conocerlo. insieme ad un ministero evangelistico, Cristo è la risposta, Sí, también in Italia. aquí en Italia, ¿no? Entonces habían estado en Cartagena y ahora habían ido a Valencia. Erano stati a Cartagine e si erano spostati a Valencia. Y fuimos unos días, mi esposa y yo con mis hijos, E siamo andati qualche giorno lì con i nostri figli y estuvimos allí con ellos. e siamo stati insieme con loro Y estábamos evangelizando en la plaza del ayuntamiento en Valencia. e stavamo evangelizzando nella piazza centrale di Valencia. Ahora en mayo hemos hecho una campaña en el mismo centro de la ciudad, en la plaza del ayuntamiento. Quest'anno in maggio abbiamo fatto una grande evangelizzazione nello stesso posto. Nos dieron permiso para montar escenarios y hacer allí una campaña. Ci hanno dato il permesso, abbiamo montato i scenari, abbiamo fatto una campagna evangelistica. En aquella ocasión también fue, pero fue con altavoces pequeños y Anche quella volta è stata lo stesso posto, però era con casse acustiche. me acuerdo que era un día festivo, era Viernes Santo. Era un giorno di festa, venerdì Había santo. mucha gente. C'era tanta gente. Entonces conté mi testimonio, Quindi ho raccontato la mia testimonianza, lo que el Señor había hecho en mi vida. quello che Dio aveva fatto nella mia vita. Cuando terminamos estábamos hablando con la gente Quando abbiamo finito abbiamo iniziato a parlare con le y había persone un par de chicos, 2 jóvenes, e c'erano 2 ragazzi, tipo punky, tipo muy modernos, erano ultramodernos, ¿no? diciamo tipo punk, molto moderni. Y estábamos hablando y decían, yo si no veo no creo, Stavamo parlando e loro dissero: se io non vedo non credo, si no veo no creo. se non vedo non credo. Y le dije, no digas eso porque te puedes contradecir. E non dire questo perché ti puoi contraddire. No, yo si no veo no creo. No, se io non vedo non credo.
¿Tú has estado en Rusia? Tu sei stato in Russia? ¿Has visto Rusia? Hai mai visto la Russia? No, No. Rusia no existe. Quindi la Russia Sí, non sí esiste. existe. No, tú lo que no ves no crees. Sì, la Russia esiste, Lo dice che no, tu- quello lo- che tu non vedi non credi, quindi Lo la que tú no Russia has non visto no esiste. existe. Quindi se tu non l'hai vista non esiste, la Russia non esiste. La gente se burlaba de ellos. E le persone lo prendevano in giro. Pero hay mucha gente así que si yo no veo, no creo. Però tanta gente è così, se non vedo non credo. Hace un poco tiempo, unos meses, en el periódico salió una noticia. Alcuni mesi fa è salita una notizia Una científica. di una scienziata. Ella decía, Lei diceva questo: entre Dios y la aspirina, fra Dio ed un'aspirina, me quedo con la aspirina. io scelgo un'aspirina. Eso decía. Diceva questo. Entre Dios y una aspirina, me quedo con la aspirina. Diceva fra Dio e un'aspirina, io scelgo l'aspirina. Le preguntaron a un actor español, Chiesero ad un attore spagnolo, Javier Bardem, Javier Bardem: ¿crees en Dios? credi in Dio? ¿Creer en Dios? Credi in Dio? Yo creo en Al Pacino, él es mi religión. Disse: io credo in Al Pacino, lui è la mia religione. Él era su religión. Questa era la Un sua hombre que religione. está por ahí acabado, ¿no? Un uomo che stava lì preso. Hace poco tiempo hace unos años le dieron un Oscar a una famosa actriz, Meryl Streep. Qualche anno Così. fa hanno dato un Oscar a un'attrice, Meryl Streep. Bueno, muchas gracias por este premio. Disse: grazie a tutti per questo premio. Pero tengo que darle las gracias a Dios, Però disse: devo dare grazie a Dio, al productor. il produttore. Este productor es Dios. Questo produttore è Dio. Ese hombre se llama Harvey Weinstein Questo uomo si chiama Harvey Weinstein y ahora tiene más de 50 y 100 denuncias de mujeres por acoso y por abusos e sexuales. ha dalle 50 alle 100 denunce di donne per abuso e molestia. Su Dios era un abusador de las mujeres. Il suo Dio era un abusadore delle donne. Así hay mucha gente que puede negar a Dios. Così molte persone possono negare Dio. La gente puede negar la Biblia. Le persone possono negare la Bibbia. ¿Quién la ha escrito? Chi l'avrà scritta? Eso lo han escrito los hombres. Sicuramente sono stati gli uomini. No sé si vosotros habéis escuchado alguna vez ese razonamiento. Sicuramente l'avete ascoltato questo ragionamento. De hecho, yo también cuando era joven me hablaban de la Biblia la han escrito los hombres. Anche io stesso, la gente mi parlava della Bibbia e dicevo: ma va, la Bibbia l'ha scritto gli uomini. Nunca había investigado la Biblia. Non avevo mai letto la Bibbia. Nunca había parado a ver cuál era su origen. Non mi ero mai fermato per capire l'origine della Pero Bibbia. claro, la gente, los intelectuales que rechazan la Biblia, ¿verdad? Però chiaramente le persone intellettuali rigettano la Bibbia. No, la gente lo que necesita es estudios. No, le persone non hanno bisogno di questo studio, Lo que necesita es preparación. hanno bisogno di studiare, di prepararsi, Porque si la gente estuviera bien preparada, perché se le persone fossero più preparate, la gente no creería en la Biblia. le persone non crederebbero più nella Bibbia. Si la gente estuviera preparada y todos tuvieran sus estudios, Se le persone avessero studiato tutti quanti e avessero gli studi, habría paz en el mundo sería mejor. allora ci sarebbe pace nel mondo, il mondo sarebbe perfetto. Pero yo pregunto, Però io chiedo: ¿quién organiza las guerras? chi sono quelli che organizzano le guerre? ¿Es el fontanero? È l'idraulico? ¿Es el que vende carne en la carnicería? È il macellaio che vende carne nella macelleria? ¿O son los intelectuales O sono le persone intellettuali, los que organizan las guerras? quelle che organizzano Y le mirad guerre el mundo en el cual estamos viviendo. e ci stanno facendo vivere in questo mondo in cui viviamo? Tal vez conocen la historia de ese hombre que fue a coger un barco. Può darsi che conoscete la storia di quest'uomo che è andato a prendere una barca Y este barco era para cruzar de una parte de una isla a otra. e questa barca serviva per passare da un'isola ad un'altra. Entonces estaban hablando, un intelectual, estaba hablando con el barquero. E quindi un uomo intellettuale stava parlando con diciamo, l'autista della barca, quello che guidava, che remava la barca. ¿Y usted lleva aquí mucho tiempo? Dice: tu sei da qui da tanto tempo? Yo desde que era un niño estoy aquí. Io da quando ero bambino ero qui. Entonces usted nunca ha estudiado? E quindi tu non hai mai studiato? No, no pude ir al colegio. No, non sono potuto andare a scuola. Entonces usted no conoce lo que es la geografía? E quindi tu non conosci la geografia? No, no sé qué es eso. Non so che cos'è la geografia. Usted ha perdido el 10% de su vida. Allora tu hai perso il 10% della tua vita. ¿Usted no ha estudiado matemáticas? E non hai studiato la matematica? No, usted ha perdido el 10% de su vida. No, allora tu hai perso un altro 10% della tua vita. ¿Usted no ha estudiado historia? Non hai studiato la storia? No. No.
usted ha perdido el 10% de E su quindi hai vida. perso un altro 10% della tua vita. Y así estaba preguntándole y el hombre pues E così stava chiedendo, l'uomo alla fine si è arrabbiato. prácticamente había perdido su vida porque no había Perché estudiado. facendo il conto aveva perso la sua vita perché non aveva studiato. Iban distraídos y la barca tropezó con una piedra E quindi erano Una distratti rocca. e la barca ha toccato una pietra y volcó e si è rotolata sotto sopra. y cayeron al agua. E tutte e due sono andati nell'acqua. Y le preguntó el barquero al intelectual, E quindi quello della barca ha chiesto all'intellettuale: oiga, ¿usted sabe nadar? tu sai nuotare? Dice, no, No, pues ha perdido el 100% de su vida. quindi hai perso il 100% della tua vita. La gente puede negar La gente può negare a Dios, Dio, la gente puede negar la Biblia, può negare la Bibbia, pero la gente no puede negar lo que Dios ha hecho en ti. però non può negare quello che ti ha fatto nella tua vita. Nadie puede negar lo que Dios ha hecho en mi vida, Nessuno può negare quello che ti ha fatto nella mia lo vita, que Dios ha hecho en tu vida. quello che ti ha fatto nella tua vita. ¿Os acordáis cuando Jesús sana a ese hombre, un ciego de nacimiento? Vi ricordate quando Gesù guarisce un cieco dalla nascita? Jesús me ha sanado, Jesús me ha sanado. Gesù mi ha guarito, Gesù mi ha guarito. ¿Cómo ha sido que te ha sanado? Le preguntan los E i sacerdotes. sacerdoti gli chiedono: come è stato che ti ha guarito? No, puso barro y me mandó al estanque y vengo y ahora veo. Mi ha messo il fango, mi ha mandato, mi sono lavato e adesso ci vedo. Y van a preguntarle a sus padres, E quindi chiedono ai genitori: ¿ese es tu hijo? questo è tuo figlio? Sí. Sì. ¿Él era ciego? Era cieco? Sí. Sì. ¿Y ahora por qué ve? E adesso perché vede? Nosotros no sabemos. Preguntarle a él que tiene edad. Non lo sappiamo, chiedete a lui che è maturo, è grande. Vuelven otra vez a preguntarle, ¿tú eras ciego? E quindi gli vanno a chiedere: tu eri cieco? Sí, yo era ciego. Sì, ero cieco. ¿Y quién te sanó? E chi ti ha guarito? Ya os lo he dicho. Già ve l'ho detto. Jesucristo me ha sanado. Gesù mi ha guarito. ¿Queréis haceros sus discípulos? Volete essere suoi discepoli? Nosotros no. No, no, no. Da no. gloria a Dios porque ese es un hombre pecador. Dai gloria a Dio perché quest'uomo è peccatore. Y dice el ciego, E il cieco dice: ¿de verdad que es un hombre pecador? veramente è un peccatore? Pues qué maravilloso es Che cosa meravigliosa! que yo antes era ciego y ahora veo. Che io prima era cieco, però adesso vedo. Él me ha sanado. Lui mi ha guarito. Jesús me ha sanado. Gesù mi ha sanato. Nadie puede negar lo que Dios ha hecho en tu vida. Nessuno può negare quello che Gesù fa nella tua vita. La gente no pudo negar la resurrección de Lázaro. Le persone non poterono negare la resurrezione di Lazzaro. Juan capítulo 12, Giovanni capitolo 12, versos del 9 al 11. il verso dal 9 all'11. Juan 12, verso del 9 al 11. Intanto una grande folla di giudei seppe che egli era là e venne non solo a motivo di Gesù, ma anche per vedere Lazzaro che egli aveva risuscitato dai morti. Ora i capi dei sacerdoti deliberarono di far morire anche Lazzaro, perché a motivo di lui molti lasciavano i giudei e credevano in Gesù. Nadie podía negar lo que había pasado en Lázaro. Nessuno poteva negare quello che era successo con Dice, Lazzaro. vamos a matarlo porque si no la gente se va tras él. Dice: andiamo ad uccidere anche Lazzaro perché le persone se ne andranno via da noi. Nadie puede negar lo que Dios ha hecho en tu vida. Nessuno può negare quello che Dio ha fatto nella tua vita. El cambio de Pablo, Il cambiamento di Paolo. de perseguidor de la iglesia Paolo era un perseguitore della Chiesa. a apóstol de los gentiles. Al posto? De los gentiles. Al posto dei gentili. Predicarle a la gente como predicó. Predicava alle persone come predicò. Hechos de los Apóstoles nos cuentan varias veces el testimonio de Pablo. Atti degli Apostoli raccontano diverse volte la testimonianza di Porque Paolo. era impactante lo que Dios había hecho en Pablo. Perché era forte quello che Dio aveva fatto in Paolo. Tu historia está esperando impactar a alguien. La tua storia sta aspettando di impattare altre persone. Es algo poderoso que acontece cuando contamos lo que Dios ha hecho en nuestra E vida. succede qualcosa di potente quando raccontiamo quello che Dio ha fatto nella nostra vita. Antes yo era eso, Prima io ero questo, pero conocí a Jesús. però ho conosciuto Gesù Mi vida ha sido cambiada. e la mia vita è stata cambiata. El testimonio de cada uno de nosotros La testimonianza di ognuno di noi es una de las pruebas más contundentes è una della prova più certa que el poderoso evangelio funciona en las che il vidas. Vangelo potente funziona nella vita delle persone. ¿Cómo fue mi conversión? Come è stata la mia conversione? Mi hermano me habló de Jesús. Mio fratello mi ha parlato di Gesù. En nuestra casa no era una casa religiosa. E la nostra casa non era una casa religiosa. Mi padre de joven le tocó la guerra española. Mio padre da giovane era andato in guerra spagnola Él andaba con los grupos jóvenes, los grupos anarquistas. e quindi era anche parte dei gruppi anarchici. Y ya sabéis el dicho de los anarquistas. E già sapete i detti degli anarchisti? Ni Degli Dios,
ni patria, ni rey. né Dio, né patria, né re. Entonces nunca él no creía en Dios y nunca nos habló de Jesús, claro. Quindi lui non credeva in Dio e non ci ha mai parlato di Gesù. Mi madre sí era creyente, Mia madre credeva, pero no era religiosa. però non era religiosa. Yo no recuerdo que nos llevara a la iglesia un domingo, eso no lo Io non recuerdo. ricordo mai che mi abbia portato una domenica in chiesa. Sí hicimos la comunión, Sì, abbiamo fatto la nos comunione, llevó a la iglesia para hacer la comunión a mis quindi hermanos mi ha y demás, portato per fare la comunione con i pero fratelli, no era una persona religiosa. però non era una persona religiosa. Entonces mi hermano se convirtió E quindi mio fratello si è convertito y hablábamos de Dios. e parlavamo di Dio. Nunca en la vida él y yo habíamos hablado de Dios. Non avevamo mai, io e mio fratello, parlato di Dio. Él era mayor que yo 5 años. Lui era più grande di me di 5 anni. Y ya sabéis lo que ocurre en las familias. E già sapete cosa succede con le famiglie. El mayor cuida al que viene detrás, Il più grande cura quello che viene y el dopo, que viene detrás cuida al otro. quello che viene dopo cura quello che viene ancora No se ha appresso. pasado en vuestras familias. Così è successo con la nostra Pero famiglia. siempre el mayor nos cuida a nosotros y nosotros al que viene detrás E nuestra. quindi sempre il più grande cura noi e poi noi quelli che vengono dopo. Entonces él era del que me cuidaba a mí. E quindi lui era quella che mi curava, quello che Toda la mi vida curava. juntos, jugando al fútbol. Él Quindi también llegó a ser, tutta la vita insieme, giocavamo a calcio insieme. él también llegó a ser futbolista profesional. Anche lui è diventato calciatore professionista. Alguna vez he contado, ¿no? Cuando nos íbamos él y yo tendría como 10, 12 años y él 15, 17. Alcune volte avevamo io 10-12 anni, lui 15-17 Y anni. nos íbamos a un campo a correr, un terreno que había allí para jugar al E fútbol. andavamo in dei campetti di terra per giocare a calcio Íbamos los dos solos, e andavamo solo noi due, pero solo no estábamos. però noi eravamo soli. Allí había un estadio grandísimo, Vedevamo uno stadio grandissimo davanti a lleno noi, de gente. pieno di gente. Entonces salíamos al campo a saludar. E quindi entravamo in questo pezzo di terra salutando. Antes el fútbol, ahora no, ahora los futbolistas salen y se colocan y se dan la mano uno a otro. Adesso i calciatori entrano e si salutano. Pero antes los que somos más mayores, Prima chi lo sa che è un po' ¿te più acuerdas anziano, que salías por la raya central? entravano nella parte centrale, El capitán se ponía en el centro del il campo capitano si poneva al centro del campo, y el equipo se daba alrededor del círculo central. la squadra si metteva intorno al cerchio ¿Alguien se centrale. acuerda de eso o no? Ve lo ricordate questo? ¿Nadie se acuerda de aquello como antes se saludaba? Pues antes era así. Entonces salíamos. Quindi uscivamo e salutavamo tutta la gente. Saludábamos, todo el estadio estaba lleno. Tutto lo stadio che era pieno. No había nadie, Non c'era nessuno, pero en nuestros sueños sí. però nel nostro sogno c'era lo stadio pieno davanti a noi. La Biblia dice que hay que hablar las cosas que no son como si fuesen. La Bibbia dice che bisogna chiamare le cose che non sono come se Y fossero. nosotros le hablamos lo que no era. E noi parlavamo di cose che non esistevano, Después se hizo en nuestras vidas. però dopo sono diventati reali nella nostra Después sí vita. jugamos en estadios llenos Dopo de sì gente. abbiamo giocato in stadi pieni di gente. Entonces él me hablaba del Señor. E quindi lui mi parlava di Gesù. Y a mí me sorprendía su testimonio. E a me mi sorprendeva la sua testimonianza, Porque él no era una persona religiosa. perché lui non era un religioso. Y me hablaba con tanta sabiduría. E mi parlava con tanta sapienza. Y yo le hacía tantas preguntas. Io gli facevo tante domande. Una vez estuvimos desde las 10 de la noche Una volta siamo stati dalle 10 di sera hasta las 8 de la mañana fino alle 8 della mattina hablando, parlando. yo preguntándole. Io domandavo Y él tenía respuestas. e lui mi dava le risposte. La Biblia tenía E la respuestas. Bibbia aveva delle risposte. Así fue como nos pudimos convertir. E così è come ci siamo convertiti. Fue una cuestión de 2 años aproximadamente. Ci sono voluti 2 anni, Porque yo vivía en otra ciudad y cuando iba de vacaciones allí es cuando podía hablar con él. perché io vivevo in un'altra città e quindi è quando andavo da lui che parlavamo. Hasta que estábamos de vacaciones, Fino a quando siamo stati di vacanza, la iglesia donde íbamos en Cartagena había culto todos los días. la chiesa dove andavamo aveva culto tutti i giorni. Fuimos el lunes, Siamo andati il lunedì, el martes, il martedì, el miércoles, mercoledì, el jueves, giovedì, el viernes, venerdì, el sábado. sabato. El sábado por la noche había oración en el monte. Sabato la sera c'era la preghiera sulla montagna Y nos fuimos al monte a la oración con la e iglesia. siamo andati sulla montagna per pregare con la chiesa. Y el pastor allí hizo un llamado. E là il pastore fa una chiamata. ¿Quién quiere recibir a Jesús? Chi vuole ricevere Gesù? ¿Quién reconoce que Cristo es el Salvador y quiere perdonar sus Chi pecados? riconosce Gesù come Salvatore e vuole il perdono dei peccati? Y salimos, mi esposa y yo salimos allí aquella noche Io a e mia recibir moglie a siamo Jesús. andati avanti per ricevere Gesù. Al día siguiente por la mañana
E il giorno dopo per la mattina teníamos un culto en una iglesia que se estaba abriendo. avevamo un culto per una chiesa che stava iniziando Y fuimos también. e siamo andati anche lì. ¿Quién quiere recibir a Jesús? Chi vuole ricevere Gesù? Y yo volví a salir otra E vez. un'altra volta siamo andati avanti. Yo no sé si tú has visto algunas personas que siempre salen. Io non so se tu hai visto persone che vanno sempre avanti. Este no se ha enterado de nada. Ah, questo non ha capito nulla. ¿Qué sabes tú? Tu che ne sai? Solo si Dios está llamando, te llama 20 veces. Se Dio ti sta chiamando e ti chiama 20 volte. Si escuchas la voz de Dios y tú quieres ser obediente a la voz de Se Dios. tu ascolti la voce di Dio devi essere obbediente alla voce di Y Dio. nos convertimos. E ci siamo convertiti. Y nuestro testimonio ayudó a mucha gente a conocer a Cristo. E la nostra testimonianza ha aiutato tanta gente a conoscere Gesù. Di el testimonio a través de la radio, Ho dato una testimonianza per radio, a través de revistas, attraverso giornali, de periódicos, periodici, a través de la televisión, televisione nacional, televisione Antena nazionale, 3 y todo. su Antenna 3. Y mucha gente escuchó el Evangelio a través de E nosotros. molte persone hanno sentito il Vangelo attraverso di noi. Una vez viene una persona a verme. Una volta è venuta una persona a vedermi, Él había sido directivo mío cuando yo estaba en el Cartagena. direttivo. Directivo, sí, parte de la directiva del... Ah, lui era stato parte della dirigenza della squadra Della di calcio squadra, sì. quando lui era a Cartagine. Él era ¿cómo se llama? El que paga. Ah, lui era quello che pagava. Sí, ¿cómo era? La contabilità. Sí, el que estaba en la contabilidad, pero tiene Era- otro nombre, ¿no? Sì, Tesorero, Era tesorero. il tesoriere, quello che si occupava di pagare sostanzialmente. Él era una persona que casi de 1,90, Era alto, 1,90 m, muy alto, corpulento, bello, robusto. muy adusto, muy serio, Era molto serio, muy orgulloso, orgoglioso, distaccato. nadie se podía acercar a él. Nessuno si poteva avvicinare a lui. Y cuando yo me convertí un día viene a verme. E quando mi sono convertito è venuto a trovarmi. Y a mí me sorprende verlo. E a me mi sorprende Hacía vederlo. años que no lo veía. Erano anni che non lo vedevo. Y él viene, "Hola, ¿qué tal? ¿Puedo hablar contigo, Selma? E lui viene e dice: Selma, posso parlare con te? Sí, sí, claro, claro. Sì. Y fuimos a un lugar a hablar. Siamo andati a parlare in un posto Y él me dice esto: e lui mi dice così: yo quiero lo que tú tienes. io voglio quello che c'hai tu, Yo necesito lo que tú tienes. io ho bisogno di quello che hai tu. Él había escuchado el testimonio. Lui aveva ascoltato la testimonianza. La gente necesita tu testimonio. La persona hanno bisogno della tua testimonianza. ¿Cuántas veces has contado el testimonio a personas Quante volte hai raccontato testimonianze a y persone personas han podido venir a los pies de e Cristo? persone sono venute ai piedi di Gesù? Tú necesitas entender el poder, el impacto que tiene nuestro testimonio. Tu hai bisogno di capire il potere, l'impatto che può avere la tua testimonianza. ¿Cuántos testimonios de vidas cambiadas, Quante verdad? testimonianze di vite cambiate? Una hermana vino a un encuentro. Una sorella è venuta a un incontro. Ella era prostituta, Lei era una prostituta, dama de compañía. una donna di compagnia. Y el Señor transformó su vida en ese encuentro. E Dio ha trasformato la sua vita in questo incontro. Hasta el día de hoy día está sirviendo al Señor. Fino ad oggi lei sta servendo il Signore. Hace ya años y había conocido a Jesús y todo pasó, todo lo dejó, todo el pecado Sono lo dejó. passati anni, lei ha conosciuto Gesù e ha lasciato tutto il peccato. Por el testimonio de ella, otra mujer que se dedicaba a lo mismo, Per la testimonianza di lei, un'altra donna che si dedicava alla stessa también cosa, vino a un encuentro anche lei è venuta all'incontro y también se convirtió. e anche lei si è convertita. ¿Cuántos testimonios hemos conocido, verdad? Quante testimonianze abbiamo conosciuto? De personas que por el testimonio de alguien ha venido a la iglesia y se ha Di convertido. persone che per la testimonianza di qualcun altro sono venute all'incontro e si sono convertite. A la hora de hablar con amigos, con familiares, tu testimonio puede impactar. Quando è il momento di parlare con amici, familiari, la tua testimonianza Con può simplemente impattare. contar tu historia, Devi solo raccontare la tua storia. comparte tu testimonio. Condividi la testimonianza. No hay nadie que pueda refutar lo que Dios ha hecho en tu vida. Non c'è nessuno che possa rifiutare quello che Dio ha fatto nella tua vita. Nuestra vida ha sido cambiada por el poder del La Evangelio. nostra vita è stata cambiata dalla potenza del Vangelo. Pero dice Romanos 10:14, Però dice Romani 10,14: come dunque invocheranno colui del quale non hanno creduto? E come crederanno colui del quale non hanno udito parlare? E come udiranno se non c'è chi predica? ¿cómo van a creer si no les predicamos? Come crederanno se non gli predichi? ¿Cómo irán si no escuchan nuestros testimonios? Come andranno se non ascoltano la testimonianza? Es hora de contar tu historia. È ora di raccontare la tua storia. Es hora de contar tu È testimonio. ora di raccontare la testimonianza. ¿Qué tiempo haces
que no cuentas tu testimonio a nadie? Quanto tempo è che tu non racconti la tua testimonianza a qualcuno? Seguramente te convertiste si a todo el que se paraba tú le hablabas de Jesús. Sicuramente ti sei convertito e all'inizio parlavi di questo fatto a tutti quanti. A todos le contabas lo que el Señor había hecho contigo. A tutti raccontavi quello che Dio aveva fatto con te. Cómo tu vida era mucho mejor ahora. Come la tua vita era meglio adesso. Y en este momento E in questo momento estamos contando nuestro testimonio. stiamo raccontando la nostra testimonianza. El impacto, el poder del testimonio. È impattante la potenza di una testimonianza. ¿Qué tiempo hace que no compartimos de Jesús? Quanto tempo è che non parliamo di Gesù? ¿Qué tiempo hace que no traemos a un alma a los pies de Cristo? Quanto tempo è che non portiamo un'anima ai piedi di Gesù? Tal vez queremos hablar de teología, Molte volte vogliamo parlare di teologia, pero no le hablamos de lo que Dios ha hecho en nuestra però non gli vida. parliamo di quello che Dio ha fatto nella nostra El vita. poder del testimonio, La potenza della el testimonianza, poder de tu testimonio. il potere della tua testimonianza. Personas seguramente vinieron a la iglesia por el poder de tu testimonio. Persone sono venute sicuramente in chiesa per la tua ¿Y ahora qué testimonianza. estamos haciendo? Ed ora cosa stiamo facendo? Necesitamos contar lo que Dios hizo en nuestras vidas. Dobbiamo raccontare quello che Dio ha fatto nella nostra vita. Amén, Amen? amén. Amen? Necesitamos compartir de Cristo. Dobbiamo condividere Gesù. La gente está necesitada. Le persone hanno bisogno, Está cansada de historias, sono stanche di favole, pero necesitan paz. ma hanno bisogno di pace, Necesitan seguridad. hanno bisogno di sicurezza, Necesitan valoración. hanno bisogno di valore, Necesitan que se le vaya el miedo de sus vidas. hanno bisogno che il vecchio se ne vada dalla Y tu vita. testimonio puede hacer que esas vidas puedan ser cambiadas. E la tua testimonianza può fare in modo che El poder può de tu cambiare la sua testimonio. vita. C'è potenza nella tua El testimonianza, poder de nuestro il testimonio. potenza della nostra testimonianza. Vamos a ponernos en pie. Mettiamoci in piedi, Vamos a orar. preghiamo. Vamos a orar en esta mañana. Preghiamo, fratelli. ¿Qué ha hecho el Señor en tu vida? Cosa ha fatto il Signore nella tua vita? Seguramente tantas cosas. Sicuramente ha fatto tante cose. Y ese testimonio tuyo es lo que la gente necesita. E la testimonianza tua è quello di cui le persone hanno bisogno. Yo te invito en esta mañana, Quindi ti invito questa mattina, todos aquellos que dicen, tutti quelli che dicono: Señor, yo quiero dar testimonio de ti. Signore, io voglio dare testimonianza di te. Señor, yo quiero contar a la gente lo que tú has hecho en mi vida. Signore, io voglio raccontare alle persone quello che hai fatto con me. Yo estoy agradecido a ti, Io Señor. sono grato, Agradecido por mi salvación. grato per la mia salvezza, Agradecido por los milagros que tú has hecho en mi vida y en mi grato familia. per i miracoli che tu hai fatto nella mia vita. Pero yo en esta mañana Ma questa mattina quiero venir, Señor, voglio venire delante tuya davanti a te y comprometerme e impegnarmi a contar mi testimonio. a raccontare la mia A testimonianza, predicarle a la gente de un Dios de a amor, predicare agli altri di un Dio di amore, de un Dios de misericordia. di un Dio di misericordia. Así que vamos a pasar en esta mañana, pasamos esta mañana todos. Quindi passiamo Todos avanti. necesitamos pasar aquí y Tutti decirle, abbiamo Señor, bisogno di aquí questo. está mi vida, úsala por favor. Tutti abbiamo bisogno di dire: Signore, qui c'è la Usa mia mi vida, vita, Padre. usa la mia vita. Yo quiero dar testimonio de lo Io que tú has hecho en voglio mi dare vida. testimonianza. Solo las personas agradecidas, Solo quelli che sono grati a solo las Dio, personas que quieren ser luz, solo quelli che vogliono essere luce, vengan adelante. venite avanti. Y creo que somos todos, hermanos. Todos tenemos que venir esta mañana. aquí. Tutti dobbiamo dare No te quedes, testimonianza. hermano, no seas desagradecido a Tutti. Dios. Seamos agradecidos. Aquí Siamo estoy, grati a Señor. Dio. Quiero dar testimonio de ti, Diciamo: Señor. Signore, voglio dare testimonianza. Quiero que la gente sepa que tú me transformaste. Voglio, Signore, che tu mi hai trasformato. Voy a contar mi vida, Señor. Voglio raccontare la mia vita, Voy a Signore. dar testimonio de lo que tú has hecho conmigo, Voglio Padre. dare testimonianza di quello che hai fatto con me. Señor, te invitan esta mañana Il Signore ti invita stamattina para que puedas venir aquí adelante. in modo che tu possa venire avanti, Renovar tu gratitud a Dios. rinnovare la gratitudine a Dio. Así que vamos a orar, hermanos. Preghiamo, fratelli. No sé qué te impide venir adelante, Non so cosa ti impedisce di venire avanti, pero si hay gratitud en tu corazón, tú tienes que estar aquí. però se tu sei grato nel tuo cuore per quello che Gesù ha fatto nella tua vita, Nosotros tu devi estamos essere aquí, qui los avanti. pastores. Noi come pastori siamo Yo qui estoy davanti. aquí en esta mañana, Io sono anche io qui avanti, agradecido a Dios
grato a Dio, y estoy aquí adelante sono qui avanti y le digo al Señor, e gli dico al Signore, usa mi testimonio, usa Señor. la mia testimonianza, Usa mi vida, Señor. usa la mia vita. Quiero que la gente te conozca. Voglio che la gente ti conosca, Quiero que la gente sea impactada voglio che le persone siano impattate por tu gracia, per la tua grazia, por tu poder, per la tua potenza, por tu amor. per il tuo amore. Lo que tú has hecho en mí, Quello che tu hai fatto in me, quieres hacerlo en los demás. devi farlo anche negli altri. Vamos a orar, hermano. Preghiamo, Vamos a fratello. orar. No sé si alguien más en esta mañana, Non so se c'è ancora agradecido a qualcuno Dios, dice, aquí estoy, Señor, che vuole dire grazie a Dio perché vuole dare la sua testimonianza agli altri. dando testimonio de lo que has hecho en mi vida. Qualcuno che vuole dare testimonianza di quello che Dio ha fatto nella sua vita. Quiero darte gloria a ti, Señor. Ti voglio dare gloria a Gesù. Vamos a orar. Preghiamo, Gracias, Padre. Gracias, gracias. Gracias, Padre. preghiamo. Se moverá por su poder.